Non ho smesso di pensarti, vorrei tanto dirtelo, vorrei scriverti che mi piacerebbe tornare, che mi manchi e che ti penso, ma non ti cerco, non ti scrivo neppure ciao, non so come stai e mi manca saperlo, hai progetti, hai sorriso oggi, cosa hai sognato, esci, dove fai, hai dei sogni, hai mangiato, mi piacerebbe riuscire a cercarti, ma non ne ho la forza e neanche tu ne hai, ed allora restiamo ad aspettarci in vano e pensiamoci e ricordami, ricordati che ti penso, che non lo sai, ma ti vivo ogni giorno, che scrivo di te, e ricordati che cercare e pensare sono due cose diverse, ed io ti penso, ma non ti cerco. Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti.